Il guanto Speed di Dynafit è stato appositamente sviluppato per i tour a temperature non eccessivamente basse o per allenamenti e competizioni. Grazie alla traspirabilità e perfetta aderenza determinata dal fliss elastico in quattro direzioni che insieme alle dita preformate e alla manichetta lunga offre una vestibilità perfetta in soli 30 grammi di peso, ideale in abbinamento allo Storm Overglove.